faccio parte, come molti altri, o insomma alcuni altri consiglieri, di una generazione che sta lentamente, ma neanche tanto, abbandonando il Veneto. 15.000 solo lo scorso anno verso l'estero, molti di più verso altre regioni d'Italia che sono più difficili da contare perché non trasferiscono la residenza, ma si stima che siano almeno il doppio. E attenzione che è un dato molto veneto, perché se ci paragoniamo alle regioni più vicine a noi, Emilia-Romagna e Lombardia, siamo l'unica regione con un saldo negativo da questo punto di vista. D'altronde il Veneto a chi si deve paragonare, con tutto rispetto, al Molise o alla Basilicata? Non penso, perché vuol dire che è un tema, che è un problema profondo c'è. Qual è la ragione? Sono tantissime, ma al di là della narrazione che possiamo avere, che diciamo così, che è il filo conduttore del programma di governo che discutiamo oggi, il tema di fondo è che abbiamo smesso di essere una regione attrattiva, o che perlomeno non lo siamo più come un tempo. È colpa del destino cinico e baro, è colpa di Roma, non lo so. Di sicuro chi negli ultimi 10 anni, se consideriamo il presidente Zaia 25, se prendiamo le 3 legislature precedenti di Giancarlo Galan, questo tema se lo devono porre fino in fondo, anche perché il dramma, soprattutto negli ultimi anni, è che non sono più soltanto i cervelli che vanno a fare i professori a Londra, i ricercatori in Australia, ma l'ingegnere o il normale laureato o anche non laureato che va a Brescia invece che a Modena. Dicevo prima che le ragioni sono tantissime. Ce n'è una che è banale e di cui in Veneto si parla pochissimo, ma che è la più banale che ci sia, che è quella salariale. Il Veneto è la seconda economia d'Italia ed è l'8ª regione per stipendi e salari. Per cui una persona giovane, ma anche non giovane, che deve decidere se vivere qui o vivere in una regione in cui prende 200, 300, 400 euro in più al mese, probabilmente se ne ha la possibilità decide di andare via.